vai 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 vai, tira accelerata verso di me dai dai dai, sempre sempre, tira accelerata, tallone giù fermi vai vai vai, tira, tira vai vai vai, non muovare vai giù, schiaccia veloce però non schiacci, ok? esatto back swing, vieni, vieni, vieni vai solo dritto più veloce però dai quello, cambio lato vieni, vieni, vieni bravissima vai più larga, brava, ferma tallone fermo ok, vieni avanti bravissima, vai brava esci sempre decisa due mani, una mano se riesci vai via via, via sempre dritto blocco, blocco blocco, accelera vieni, vieni vai, vai largo sempre sotto e fermo non ti muovere quando colpisci ancora due passa veloce vai tienilo, tienilo, tienilo fino alla fine ok finisci, finisci finisci, finisci vai esterno alle linee e blocco esterno tienilo, tienilo ok ok fermo proprio eh, cemento sotto e spingelo su di me bravo sei un capitale che che fred fortale non vieni ora vieni che Grazie.